Ecco, questo, madonna mi ammazzano. Questo è il buongiorno con i monelli che li abbiamo svegliati. Adesso gli do il biscottino. Vero Ragnar? Seduto? Bravo. Che così incominciamo a fare qualcosa. Brava Astrid. Bjork, Junior, beh. Niente, non gli comoda il biscottino stamattina. Niente, non gli comoda il biscottino. Che c'è Ragnar? Senti caldo? Sentono, soffrono tantissimo il caldo. Comunque incominciamo a fare qualcosa. Via! Tanto si parte con le pulizie, dopo non lo so.